Bellezza del dialetto, ma prima mi raccomando, seguimi, mi piace e commenta. Il carciofo. Il carciofo parte dal nord e ha un termine un pochettino un po' più figo, tipo artichoc. Già una cosa molto più elaborata, l'artichoc. Poi scende verso il centro e già diventa più casareccio. Diventa er carciofo, già bello te sazzi, er carciofo. Arriva al sud, i cococcioli! Cinque euro non faccio i cococcioli! Cinque euro accanto ai mille!